would you like to give us your feedback? We had an awesome time. My wife Joyce and I are celebrating our 60th birthdays here in Italy with great friends. The organization is awesome, so looking forward to coming back another time. What a great place. Ha festeggiato i suoi 60 anni e particolarmente orgoglioso di esserci riuscito. È la prima volta, ma tornerà sicuramente presto. Arrivederci. Adesso spazia una Jaguar Sovereign 4000 dalla Svizzera, quella di Arturo Pellegatta e Doris Schneider. Questa per loro. Tutto bene, organizzazione fantastica, tempo buono e una bella occasione per far vivere la nostra Sicilia, perché io gioco in casa a tanti stranieri. This Etna ride has been a chance to let many people know about Sicily. Diciamo nel tempo, andiamo nel 1939 con la 106 io qua, cambiato in cosa. Terzo posto per loro in questa competizione, vado con il 7 Monica Martelli sotto lo stadio del 75. Con una Siapa Sport 75 noi non abbiamo suonato, quindi grazie a tutta l'organizzazione, credo che voglio ringraziare tantissimo l'organizzazione che ha funzionato perfettamente, anche la polizia che ha fatto un grandissimo lavoro e poi viva la Sicilia! This crew was formed by a German driver and an Italian co-driver. They are again thanking Sicily for the way they welcomed them. They were welcomed. Thank you. Bye bye. Addirittura d'arrivo con le ultime vetture. Ito yung mga sasakyan galing iba't ibang lugar. Le risultati finali. Andiamo con la... Mi sono scordato di ringraziare mia moglie, soprattutto Giglio. Joseph Louis è stato Adesso bellezza. Grazie. Thank you. So they are again thanking the organization. It was the first time for them, but they are sure about coming back because they have received a wonderful welcome. Benvenuti all'avventura 128. Abbiamo Priscilla Lowell e David Fiercer, direttamente da Galles, una Henry e 1600 Quebec. Della Sicilia, ancora una volta valorizzata da questa incredibile manifestazione che è giunta alla sua 24esima edizione. One more time, Sicily has been enriched by this competition, and this is the 24th edition. We hope that you had a great fun because it was the same from us. Ringraziamo tutti, ragazzi dell'università, ovviamente vi salutiamo, appuntamento al prossimo anno. Thank you again one more time. This is everything from Piazza Università, and goodbye to next year. Thank you.
nome, devi fare il nome.